Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Cumendone veneziano. Allora ragazzi, adesso ci dicono che sono cazzi semifinali di conference. Oklahoma City Thunder con Utah Jazz. Sarà durissima ragazzi, non abbiamo mai vinto nella regular season contro gli Oklahoma di Westbrook e Durant. Noi ci proviamo, ma sarà praticamente impossibile. Come deve fare un altro miracolo sportivo. Non si parte male. Non si parte male. Brutto libero, ma non siamo partiti male. Dobbiamo avere paura e Veneziano intanto comincia con 4 punticini. 4 punti per gradire. Utah ha fatto un miracolo sportivo che senza precedenti. Veneziano, se continua così, può diventare l'MVP dei playoff, ragazzi. Cioè, nel senso, e arriva anche in rimbalzo il miglior marcatore dei playoff. Cioè, non so cosa dire, ragazzi. Non faccio fatica a capire cosa sta succedendo. Ricordo sempre che il livello è All Star, quindi un livello bello tosto, bello cazzuto. E intanto c'è un parziale di 6-0, ma comunque non succede. Non succede niente. Voglio essere molto tranquillo, molto, come si dice, non voglio pensare minimamente di portare a casa il successo con una squadra che non ho mai battuto nella regular season. Peccato, poteva arrivare l'assist, ma va bene lo stesso. Clark enter. Grande Clark, dai, perché lui è Clark. Comunque veramente anche i giornali di Utah sono sconvolti da questa squadra che con Veneziano veramente hanno fatto una cosa mostruosa. Fallo di Hayward, questo è un buon punto per Oklahoma. Ibaka porta anche il libero. 8 Utah, 5 Oklahoma. Ma adesso Utah può credere in qualsiasi cosa, comunque una basket Los Angeles Clippers. Mamma mia ragazzi, come gioca Utah, ragazzi, come gioca Utah. Westbrook, una delle stelle più incredibili dell'NBA. Kevin Durant. Errore di Kevin, e se Kevin sbaglia io godo. Chance ai Billups. No, perde il rimbalzo veneziano. Terry recupera. E arriva un buon punto per Adams. Da solo veneziano. Questo è un errore che non pensavo, un errore che proprio non ci sta, porca zoccola. Westbrook. Terry. E lo sbaglia. Per il momento Oklahoma non è molto preciso, e la cosa mi fa piacere. Gran cosa qua di Veneziano. E arriva il primo assist della giornata. Buon inizio di Utah, un inizio perfetto, inizio beffardo. C'è tensione però. Per poco Terry, qua solo rete di Terry. 1-2 Utah, 1-0 Oklahoma. No, Kenter, nostri errori.
Adesso Clava non è più tanto buono nel perdonarci. Eccolo là. E arriva il pareggio. Relax, relax. No! Non ci credo, ma come l'ha presa? No, però anche culo, ma come cazzo l'ha presa? Eccola. Porca troia. Canter. Da 3 è impossibile. Momento un po' di panico, momento un po' di panico per Veneziano. Durant. Me ne arriva un altro. And now we can see them really working it inside, taking advantage of the defense, really pounding it down. Più 4 Oklahoma, ho un buon vantaggio, ma chiaramente ragazzi Oklahoma, lo sapevamo. Had some advice for the team in that last huddle. He said that first and foremost, they need to take away the fast break. He does not want to turn this game into a track meet, and he made sure his guys understood that. Kevin, we'll see how that arriva un buon tiro da fuori. And thank you, Doris. Well, this quarter is going awfully well for him. It seems like every chance he's gotten, Terry. he's pretty much converted. And the rejection by Favors. Bravissimo Kenter, buon rimbalzo, bene anche la stoppata di Favors. Chancey. Mamma mia, come l'abbiamo persa male qua. Come l'abbiamo persa male. Now here's Adams, defended by Cantor. And Adams Cantor. to Westbrook. Passes it to Ibaka. Bravissimo, vai, portami contro piede. Ah, peccato. Right side Phillips to the inside, and there's the feed to Hayward. Dalla, ma prima. Ma non capisco perché non me l'ha data, ha potuto tirare da 3, non l'avevo capita. Va bene. Vai Veneziano. Solo rete! In faccia! E il Cume gode, e il Cume gode. Fallo del Veneziano. Sto facendo giocare intanto in questo primo quarto, ha capito che comunque sono abbastanza decisivo per Utah. Westbrook. Fallo di Gobert. Primo libero sbagliato. E io godo. Ragazzi, mancano 3 minuti e 33 proprio per i minuti finali. Siamo più 3 Oklahoma, ma ragazzi guardate il punteggio del Comenda: 5 assist, 7 rimbalzi e ben 38 punti. Penso che non potrò più ripetere contro Oklahoma fuori casa una partita così pure perdere. È incredibile. E Durant ha fatto anche pochi punti. Stiamo sbagliando tutto adesso, non ci credo ragazzi. Blackout nell'ultimo minuto, eravamo in vantaggio di 2, perdiamo di 5, incredibile. Volevo partire un po' prima con la registrazione, chiaramente, ma le bestemmie sono state superiori. Bravo come dai, 40 punti ragazzi, 40 punti e perdiamo. Ho fatto la partita della vita, sono straprimo nella classifica marcatori della NBA, cioè ho una media punti spaventosa e la mette. Basta, ultimi minuti, non sbaglia più niente Oklahoma, ci sono le cose che non capisco. Ma no, sempre così, manco mai. Ragazzi, Westbrook anche lui 38 punti, ragazzi. Durant malissimo, invece mi pare 12 punti, proprio vergognoso Durant. Bravissimo, qualcuno fa il miracolo! Qualcuno fa il miracolo! Calma! Meno 1, 42 punti, 2 su 6 da 3, quello non proprio benissimo. Mamma mia. Che se, vabbè, dai, ma dai, questa è proprio una cosa
che non sta né in cielo né in terra, li mette Jazz shooting 53% from the floor. They're locked in. The chosen one passes to Favors. Here's the chosen one. Now here's Kansas. Phillips attacking. Prego Billups, bravissimo Chelsea, ti gode. Sempre uno di svantaggio ragazzi, la vedo dura però. La vedo molto molto dura. Bellino. Sembra quasi che devo perderla per forza, ma non voglio dire niente, script di merda. Dobbiamo essere più forti di tutto ragazzi. Bravissimo, come finta tutta e poi la mette. Che partita del culo, 44 punti. Con un livello di difficoltà anche bello cazzuto, insomma, non male. Fallo di Veneziano, quinto fallo. Ti prego sbagliano almeno uno. Non sbagliano più, evviva, evviva. Prego Favors, se sbagli questo è finito. Cazzo, neanche forte libero di merda. Bravo. Prego mettila. Che brutto libero, che brutto libero. E la sbaglia, ha ancora una chance. No, forse la sbaglia. Eccola là. Fallo del Cumen, no. Finisce così. Incredibile. Come bonus vittoria. No, calma. Non l'ho capita, raga. Ho vinto. No, non ho capito. No, calma, raga, relax, relax Cumendiano. Vai di relax, sta calmo come. Relax come. You guys go up 1-0 with the win tonight, getting things off on the right foot in the series. How do you capitalize on that and looking forward to game 2? Con la vittoria di stasera, non so come. I want each and every one of the guys on this team to take that feeling we got when the final buzzer sounded and remember it. We got to keep striving for that, and only that, every game for the rest of this series. Tasting victory once is good, but we got to stay hungry. I ain't satisfied with just the first W, and I don't think any of the rest of my teammates are either. CumendaVeneziano, lo youtubers italiano. CumendaVeneziano, lo youtubers italiano.